Guarda qua! Ma stai sicura che è solo clorofilla? Clorofilla purissima! Nello specchio il tuo destino Una scuola è per sempre! Come il diamante! Ragazzi, posso? Sono una signorina volentieri! Sono in bagno! Come and sit! Non mi adunare, cara! Mi nervosisce! Non vado in bagno! Che ha detto? Come and sit!